più e intornante sinistro gira molto 15 10 5 8 8 9 10 10 10 13 13 13 15 15 15 15 15 16 16 16 16 16 16 16 17 18 19 20 20 20 20 30 30 30 30 30 30 molto e tieni, eh, sinistra 2, giro molto e tieni, ok, in sinistra 3, subito il vostro 3 più più, chiude, 3 meno, subito sinistra 3 più più, attenzione, stacca per tornante a sinistro, stacca per tornante a sinistro, in accenno sinistro, subito tornante a destra leva, sinistra 4, subito a destra 4 vai, 30, calda, accenna, per tornante a sinistro, tornante a destra, venti, sinistra 3, subito a destra 3 più più, 10, alpino, sinistra 3 meno meno, 20, attenzione, stacca per tornante a sinistro, 30, fermante a destra, subito a sinistra, in accenno a destra, lungo vai, attenzione, bianco a destra 4, venti, attenzione, c'è rossa a sinistra 3, in sinistra 3 più, subito accenno a destra, vai, accenno a destra, lungo, in, sinistra 3 più, lunga, 30, attenzione, sul dosso, accenno a sinistro, subito accenno a destra, salta, salta, eh, accenno a destra, lungo, sì, 30, attenzione, arrosso, accenno a sinistro, 30, sinistra 3 più più, in destra 2 più più, subito a piano, sinistra 2 più più, in sinistra 2, 30, destra 4, vai, accenno a sinistro, subito accenno a destra, lungo, subito accenno a sinistra, lungo, sul dosso accenno a destra, sinistra 3 più più, 3 più più, subito accenno a destra, subito accenno a sinistra, sul dosso, taglia, subito accenno a destra, 30, molto sporchio, 20, stacca, destra 3, molto sporca, in accenno a sinistro, 30, attenzione per i buchi, c'è vanno staccata, anticipa l'incenno sinistro molto lungo, 20, sinistra 3 più più, subito sul bosso destra 3 più più, 20, accenno sinistro, finale pietra col nastro, destra 2, in accenno sinistro, subito accenno destro sul bosso, subito sinistro 3 più più, subito accenno destro sul bosso lungo, in destra 4, 10, sinistra 3 meno, 50, attenzione, all'albero rosso staccata, sinistra 3 più più, scende sul bosso, in destra 2 più più, scende sul bosso, in destra 2 più più, 50, al paletto bianco, al paletto rosso stacca, destra 1, destra 1 al paletto bianco, calma giù di qua adesso, in accenno sinistro, in destra 3, subito sinistra 2 meno, subito destra 3 più più, subito sinistra 2 più più, in destra 3, chiude 2 più più, 30, alla fettuccia sinistra 2 più più, sporca, subito destra 3 più, subito sinistra 3, in accenno sinistro, attenzione, stacca per destra 2, tieni, 2 tieni, subito sinistra 2 più più, in accenno destro, in sinistra 3, subito, destra 3 più più, chiude destra 1, molto stretta, 1 molto stretta, subito sinistra 2, sì, calmo eh, in accenno destra, in accenno sinistro, subito, accenno destra, subito sinistra, sì, subito destra 1, calmo eh, qua, 1, subito, sinistra 3, subito destra 4, chiude 3, subito sinistra 3 più, in accenno destra, stacca, sinistra 2, subito, destra 3 lunga, sinistra 3 più, in attenzione, stacca per destra 2, subito, sinistra 2 più più, subito destra 2 più più, in accenno sinistra 10, al puntino sinistra 2, calmo, subito destra 2 più più, subito sinistra 3, subito accenno destra, affine il muro, chiude 3, 20, alla ringhiera, sinistra 2 più più, 2 più per la ringhiera, subito destra 3 più più, tieni, in accenno destra in due tempi, 10, attenzione, destra 2 più, apre subito, sinistra 2 meno, scappata sporca alle pietre, destra 3, subito sinistra 3, per accenno destra, subito sinistra 3, subito sinistra 2 più più, subito destra 2 più più, subito sinistra 2 più più, subito in destra 2 più, subito sinistra 2 più più, attenzione, sul dorso è lunga, 10, alla destra 2, subito sinistra 2 più più, in destra 2 più più, alla fettuccia, destra 2 più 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 lunga, 2 più più lunga, in sinistra 3 più più, chiude 3 al cemento, chiude 3 al cemento, 30, attenzione, sconnesso per accenno sinistra, subito destra 3 meno, lunga, subito sinistra 3, in destra 4, attenzione, stacca sinistra 1, stacca sinistra 1, subito destra 2 più più, in sinistra 2 più più, subito destra 2 più più lunga, subito sinistra 2 meno, tieni, subito destra 2 più più, in sinistra 3, subito destra 3 meno meno, subito sinistra 3 meno, arco calmo, subito destra 3 più, chiude 3 meno, lunga la fettuccia rossa, in sinistra 3, subito destra 4, attenzione, stacca per sinistra, 2 meno, subito, destra 3 lunga, subito sinistra, 2 più più, 2 più più, in accenno sinistro, più di 3 la fettuccia, più di 3 la fettuccia, in destra 3 molto, attenzione, stacca, comunque si è sostretto, scusami, in sinistra 3 più più, subito destra 2 più più lunga, attenzione rai molto sconnesso, per accenno sinistro, subito destra 2, stretta, apre, accenno sinistro, no, in sinistra 3 più, scusami, subito, destra 3 più più, 3 più più, subito sinistra 3 più più, attenzione, tieni la destra, durante destra leva, tornante destra leva, in destra 3 più più, in accenno sinistra, destra, sinistra 2 meno, 2 meno, in sinistra 2 più più, subito destra 3, 20, accenno a destra, in accenno sinistro, in destra 3 la fettuccia stacca, per sinistra 1 più più, 1 più più, subito destra 2 più più, subito sinistra 3 più, molto lunga, in destra 3 più più, in inizio il rai, destra 4 stacca, per molta attenzione, destra 1, destra 1, in sinistra 4, in sinistra 2 più più, stacca, per tornante sinistra leva, tornante sinistra leva, subito, destra 2 più più, in destra 2 più, in accenno sinistro, lunga attenzione, in accenno destra stacca, per sinistra 2 tieni, 2 tieni, subito, destra 3 più più, in accenno sinistra, stacca il pino, in sinistra 1, 1, 20, accenno a destra, e attenzione, destra 2 più più, subito, sinistra 2 più più, in destra 2, subito, sinistra 2 più più, e attenzione, stacca per destra 2, chiude 2 meno, in sinistra 3, subito a destra 3, vai, 20, e attenzione, stacca a fine dal sinistra, 1 tieni, 1 tieni, 20, accenno a destra, stacca a fine dal sinistra, 2 meno meno, apre 2, 2 meno meno, apre 2, subito, sinistra 2 più più, subito, destra 3 più, in accenno a sinistra, in accenno a destra e lunga, in accenno a sinistra, alla fettuccia lunga, in accenno a destra, in accenno a sinistra, e ancora in accenno a destra, in accenno a sinistra, e allora la ringhiera, è un'inversione destra, occhio eh, alla ringhiera, inversione destra, del fondo, in accenno a destra, e allunga, in accenno a destra e lunga, attenzione, stacca per agro a verde, e tornando a sinistra ad un ampio, in accenno a destra vai, in accenno a sinistra, in accenno a destra 4, sacrifica per vettore, in uomo, iniziona il 2 più più, iniziona il 2 più più, sacrifica, in destra 3 sfiora l'attenzione stacca inizia a sinistra 1 subito destra 3 l'accenno sinistro per stacca tornando destra leva l'accenno sinistro vai a cartello l'accenno sinistro inizia un'epuccia ritarda la destra 3 chiude 2 più più 10 destra 2 più più l'accenno destra stacca subito fermando a sinistra 30 anticipa la fettuccia a sinistra 3 subito destra 3 lunga subito a sinistra 3 apre 4 subito a destra 3 più più 20 affinerai il destra 3 più più vai 50 l'accenno destra subito a sinistra 4 scende stacca per destra 3 subito a sinistra 2 lunga lunga frena per tornante destra 2 lunga lunga frena per tornante destra 30 destra 3 più più subito destra 3 più più vai 30 a sinistra 3 piegni subito a destra 3 3 3 in alla fettuccia rossa destra 3 20 alla fettuccia rossa destra 3 più subito a sinistra per sinistra 3 in destra 3 più in destra 3 più subito a sinistra 3 più subito a destra 4 lunga e a rosso a sinistra 3 scende a sinistra 4 lunga oggio eh questa qua la aiuto subito a sinistra 2 più più destra 3 vai 50 destra 4 facciamo un casino prima sinistra 3 tieni molto lunga attenzione subito a destra 2 più più ok bravo bravo 2 più più questa eh subito a sinistra subito a sinistra, 2 più più, 2 più più, subito a sinistra, 2 più più, subito a sinistra,